Indossavo il lesso prabito del mio defunto genitore, troppo grande per me. Avevo i pantaloni troppo lunghi, coi risvolti che coprivano le scarpe, il che andava bene perché avevo anche i calzini scompagnati e le scarpe con le suole distrutte. Odiavo i parrucchieri e così mi tagliavo i capelli da solo. Quando non riuscivo a farmi tosare da qualche donna, non mi piaceva radermi e non mi piacevano le barbe lunghe. E così me la tagliavo con le forbici ogni due o tre settimane. Non ci vedevo bene, ma odiavo gli occhiali e li portavo solo per leggere. I denti erano miei, ma ne mancavano parecchi. Avevo la faccia e il naso rossi dal gran bere. E siccome la luce mi faceva male agli occhi, li riducevo a due fessure. Sarei stato al mio posto in qualunque suburra di qualunque città. Grazie. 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 Grazie.